Buongiorno a tutti amici di mattoscacco.com e ben ritrovati in questo nuovo video. Da un po' che non ci si vede, ma oggi andiamo a vedere un video un po' diverso dal solito, come si cercano i tornei di scacchi online. I tornei di scacchi sono il modo migliore, quelli dal vivo intendo, per partecipare, fare amicizie, imparare qualcosa di nuovo. Intanto ho dietro il ventilatore a cannone perché si schiatta dal caldo, spero che non entri nel microfono. E di conseguenza come fare per trovarli? Allora, se siete iscritti a circoli, in qualche mailing list o in qualche gruppo su WhatsApp o gruppo Facebook, vi arriveranno delle locandine dove diranno il giorno tot c'è il torneo semilampo a Pizzo Calabro. Allora voi scoprite che c'è quel torneo. Ma se non siete all'interno di questi loschi giri, come fare per sapere dove sono i tornei? Seguimi che ti faccio vedere. Qui siamo sul nostro amico Google e basta cercare FSI Scacchi, che sta per Federazione Scacchistica Italiana. Andiamo sull'home page oppure guarda, finiamo la ricerca e facciamo tornei direttamente. Ci aggiungiamo la parolina magica tornei e veniamo reindirizzati come primo risultato a federscacchi.it _cal. Questo qui è il sito. Cal sta per calendario, vi lascio immaginare. Qui c'è una lista di tutti i tornei che chiaramente potete filtrare per provincia, per regione. Solitamente, visto che non ce ne sono così tanti, soprattutto poi magari in alcuni periodi un po' scarichi, potete scegliere la regione più vicina alla vostra: Puglia, Liguria, Campania, Abruzzo, eccetera eccetera. Esiste anche l'Abruzzo. E bruttissima battuta. Comunque qui trovate tutto. Allora, quando vedete la bandierina italiana, si tratta di tornei a tempo lungo, come puoi vedere 90 più 30, sono quelli diciamo seri, passami il termine, sono quelli che ti fanno incrementare il tuo punteggio elo standard. Ci sono poi altri tipi di tornei, come per esempio tornei di questo tipo. È un torneo blitz, quando vedete l'orologino verde, e poi c'è anche l'orologino rosso, che sono i tornei rapidi. Queste sono le tre tipologie di punteggio. Ognuno di noi ha tre punteggi: uno standard, uno blitz per le partite velocissime e uno rapid per le partite un po' meno veloci. E attenzione che però bisogna vedere, alcuni magari sono omologati, altri no. Per esempio questo torneo c'è scritto valido per Elo Rapid. A volte alcuni magari tu giochi, fai anche una buonissima performance, però non ti vengono accreditati i punti perché quel torneo non era valido. Quindi leggi sempre molto bene. Di norma i tornei a tempo lungo, sia quelli standard, sono sempre validi. Come fare per ottenere maggiori informazioni? Per esempio qui io vedo che sono già passati questi. Sono già passati. Andiamo, che ne so, oggi è il 20, andiamo al 24. C'è nelle Marche un torneo che si chiama Usciamo dallo stallo, un festival internazionale, e per avere maggiori informazioni c'è scritto sede di gioco, hotel, così, Open A, Open B, Open A. Cos'è un Open? Possono partecipare tutti Open, quindi chiaramente bisogna essere tesserati. Se non sai come si fa la tessera eccetera, ti lascio qui il link dove ti faccio vedere di che cosa si tratta, ti faccio comparire qui un'immagine. E poi c'è l'Open B per giocatori fino a 1600 punti e niente, qui ci sono poi il montepremio totale 1480 euro, chiaramente da dividere poi per i vari premi. 5 turni vorrà dire che farete 5 partite, e ti ricordo che nei tornei di scacchi tutti giocano tutte le partite. Sono veramente rarissimi i tornei ad eliminazione, anzi oserei dire che quasi non esistono, quindi tutti giocano tutti i turni. E solitamente, se sono 5 turni, giocate una volta il venerdì sera, 2 turni il sabato, 2 turni la domenica, quindi nel weekend. E lo puoi vedere perché questo torneo va dal 24 al 26, proprio il 24 al 26. Quindi per scoprire che cosa è, clicchi qui, c'è il sito, in questo caso ti rimanda su Vesus, dove puoi scaricare il bando dove ti spiega bene di che cosa si tratta, esatto. Primo turno venerdì alle 20:15, iscrizioni, tutte le varie norme
che cosa vince il primo, cosa vince il secondo, ci sono i premi di categoria, il primo tra 1200 punti e 1300, eccetera, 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 eccetera. E a proposito di venerdì 24 giugno, ti ricordo, se ancora non l'hai fatto, troverai qui sotto in descrizione il link, ci sarà un webinar gratuito dove potranno accedere solo i primi 100, quindi iscriviti a questo webinar dove ti insegneremo a memorizzare le aperture, delle tecniche incredibili per memorizzare le aperture senza sforzo. Ora, senza sforzo è sempre un eufemismo, però con maggior facilità. E ripeto, iscriviti, non è detto che tu possa partecipare venerdì sera, perché i primi 100 che si collegheranno al webinar avranno l'opportunità di partecipare, ok? Quindi c'è spazio solo per 100, è un evento gratuito, non c'è nulla da perdere, solo da guadagnarci. Detto ciò, spero di esserti stato di aiuto, di averti fatto conoscere magari qualcosa di nuovo, per averti fatto capire come si trovano tornei. Ci sono altri siti, c'è anche Chess Results che è un altro sito molto buono, però insomma quello della Federazione Scacchistiche Italiana sicuramente raggruppa gran parte, se non tutti, i tornei sul luogo italiano. Bene, spero che questo video ti sia stato utile, noi ci vediamo alla prossima, nel prossimo video. Ciao!